Oggi conferenza stampa al parco per la presentazione degli eventi promozionali di Agrigento 2025. Ecco, ne parliamo con i responsabili, il presidente della fondazione e il dottore Albergoni. Siamo con il parco oggi a presentare la pianificazione promozionale che rientra nelle attività prodromiche al 2025. Come sapete sono quelle attività che sono state realizzate con i famosi 4 milioni di euro stanziati dalla Regione, per i quali appunto ringraziamo il Presidente della Regione, il suo staff, il dottore Dominici, tutti quanti hanno contribuito per le attività promozionali. È bene chiarire che noi in queste risorse non siamo entrati come fondazione, ma sono stati assegnati al parco, alla sovrintendenza, al Comune di Agrigento per la fondazione. Stiamo collaborando viceversa per la parte promozionale, che è una parte chiaramente importante, è una parte che vede proprio la preparazione e che è partita già l'altro ieri con delle campagne promozionali sulle reti Mediaset, sulle principali testate giornalistiche nazionali, a pagina intera Sole 24 Ore, per esempio il Corriere della Sera, e che sono una grandissima, devo dire, opportunità e un grande ritorno anche per il nostro territorio. Siamo arrivati, inizia il 2025, tra pochi giorni, l'11 gennaio la città di Pesaro farà il passaggio di consegna alla città di Agrigento, il 14 gennaio avremo la presentazione del programma definitivo che è molto molto ricco, non soltanto per quello che era già contenuto nel dossier, ma per tutti i contributi ulteriori che sono arrivati nel frattempo. E la conferenza stampa sarà a Roma alla presenza del Ministro, al Ministero della Cultura, e il 18 gennaio con il Presidente della Repubblica sarà avviata la cerimonia d'apertura di questo fantastico anno per Agrigento e per tutto il territorio per il 2025. Oggi conferenza stampa per annunciare le novità promozionali di Agrigento Capitale della Cultura, diciamo alla vigilia dell'esordio. Ecco, quali iniziative da parte del parco? Il parco assieme agli altri due soggetti attuatori, Soprintendenza dei Beni Culturali, Comune di Agrigento e anche attraverso la Fondazione Teatro Luigi Pirandello, ha avuto delle risorse per poter realizzare delle attività culturali in parte fatte, in parte in via di realizzazione, che si completeranno entro il semestre del prossimo anno. Poi è partita la campagna di promozione a sostegno di Agrigento Capitale della Cultura, quindi un impegno importante per tutte le televisioni nazionali e anche regionali, carta stampata e presentazione del nuovo logo e del nuovo sito che è online già da ieri. Una grandissima opportunità per la nostra comunità, per la nostra città, per il nostro territorio, ma anche per la nostra regione. Banalmente per il fattore logistico. Agrigento si raggiunge dalle altre parti della provincia, non si arriva direttamente ad Agrigento, quindi ne beneficerà l'intera regione siciliana di questo flusso che ci sarà. Già i numeri sono impressionanti, quelli che conosciamo, e direi che possiamo azzardare che potrebbero anche crescere in maniera esponenziale. Una comunità che deve riscattarsi, una comunità che deve fare rete, che deve fare squadra e che insieme può fare di una città, di una piccola comunità, di un piccolo centro come quello della nostra città di Agrigento, che comunque ha un'estensione territoriale complessa, che ha una gestione abbastanza, diciamo, onerosa dal punto di vista anche proprio banalmente della gestione ordinaria, possiamo fare praticamente una grandissima attività di promozione e non più parlare di una città, di un territorio a vocazione turistica e culturale, ma vivere. La nostra industria è quella del turismo e quella della cultura, quindi un grande passo in avanti per la nostra città. La cabina di regia, che ha avuto un primo incontro qualche giorno fa, ha avuto subito seguito. Noi il giorno prima di Natale ci siamo già incontrati praticamente per discutere il piano parcheggi, per esempio, che è un tema assolutamente importante per la nostra città, e il piano di viabilità, quindi delle azioni che stiamo facendo per migliorare quelli che sono i servizi offerti e diciamo essenziali per il visitatore. Quindi grazie a tutti coloro che si stanno impegnando, ciascuno per propria competenza, a mettere in essere qualsiasi azione, qualsiasi proposta e qualsiasi soluzione.